Erano state 5.043 nel 2015 le interruzioni di gravidanza in Veneto. Il dato aggiornato dal portale dedicato della Regione Veneto mostra una diminuzione costante di anno in anno, con un picco verso il basso nel solo 2021, quando ce ne furono 4.086 in epoca Covid. Nel 2023 il dato è ancora assestato nel trend di decrescita, sono state 4.267 in Veneto le interruzioni di gravidanza. Molte riguardano donne che hanno avuto altri parti precedenti. Il numero maggiore, contrariamente a quanto si potrebbe ipotizzare, riguarda donne giovani tra i 19 e i 35 anni con un alto titolo di studio e con un'occupazione stabile, una situazione completamente invertita rispetto ai dati del Sud Italia. Sale invece il numero delle donne senza figli che ricorrono all'interruzione di gravidanza. I dati fotografano una realtà in cui le donne italiane prevalgono di gran lunga sulle donne straniere, mentre per quanto riguarda le province sono state 156 nell'ULSS Dolomiti, 793 nella Marca Trevigiana, 644 nell'ULSS Serenissima, 74 nel Veneto Orientale, 146 nell'ULSS Polesana, 531 nell'ULSS Euganea, che aggiunge le 257 interruzioni effettuate nell'azienda ospedale Università di Padova, 337 nell'ULSS Pedemontana, 408 in quella Berica, 405 nell'ULSS Scaligera, a cui si aggiungono le 405 dell'azienda ospedaliera integrata Università di Verona. Il tasso di interruzioni di gravidanza delle ragazzine minorenni è molto basso, lo 0,15%. Sostanzialmente stabile il numero di medici obiettori di coscienza, mentre il sistema sembra funzionare, con la gran parte delle procedure che viene applicata nell'arco di 14 giorni, 32 sono state praticate oltre i 14 giorni. In salita invece il numero delle interruzioni praticate con il sistema dell'aborto farmacologico, arrivate a sfiorare la metà di tutte quelle praticate. I consultori, 101 pubblici in tutta la regione Veneto e 11 privati, questi ultimi in forte diminuzione, si sono dimostrati un valido strumento di assistenza alle donne che vi si rivolgono in qualsiasi condizione arrivino a richiedere l'intervento.